Il cavaliere bianco e il cavaliere nero fanno duello. Il cavaliere nero ti ammazza il cavaliere bianco. Ma il cavaliere bianco aveva tre figli. Questi tre figli sfidano il cavaliere nero, ma il cavaliere nero ti ammazza tutti e tre. Ma questi tre figli avevano tre figli per uno. Tutte e nove ti sfidano il cavaliere nero, ma il cavaliere nero ti ammazza tutte e nove ma sti nove figli avevano tre figli per uno tutte e 27 ti sfida il cavaliere nero ma il cavaliere nero ti ammazza tutte e 27 ma sti 27 figli avevano tre figli per uno basta dimmi la morale e il cavaliere nero non gli è delica carcazza